Denunciato per porto d'armi senza giustificato motivo di arma giocattolo alterata, un pregiudicato 28enne residente a Cittadella, fermato ieri sera per un controllo a bordo della sua auto in via Mottinello a Rossano Veneto. Il giovane, che ha mostrato segni di nervosismo nella sua case del computer, ha nascosto una pistola revolver a salve marca Olympus 98 sprovvista del tappo rosso occlusivo della canna, avvolta in carta da pacchi. I carabinieri della stazione di Rosà con i colleghi del Nord di Bassano agivano nell'ambito di mirati controlli finalizzati alla prevenzione e al contrasto di reati predatori, in particolare furti in abitazione.